Nell'ambito delle manifestazioni Festival della Quercia, domenica 27 giugno, eccezionale concerto dei Sonic Poets, un progetto musicale ideato e prodotto da Alessandro Alfonsi. Si tratta di un nome che vuole richiamare le caratteristiche fondamentali della poesia e di fare ricerca attraverso la propria voce. La gonna al ginocchio, corta e gonfia. La musica non le sale nelle gambe, ma nel bacino, nella colonna vertebrale, in una specie di desiderosa ondulazione, di rilascio, di dare e non dare, di offrire e no, come un ostinarsi voluttuoso, come un giocare tra un'onda e l'altra. Un ritmico compiersi d'amore che trascina su e giù, frenetico, misurato, preciso, stanco e insaziabile. Lui siede sul divano e guarda. Lei, con i tacchi a spil, levita, fluttua, gioca, sorride. Ha un vestito color lilla, di tessuto a grossa trama, teso sul busto, serrato in vita da una cintura. La gonna al ginocchio, colta e gonfia. Sorride nell'estasi del moto, le sottili labbra socchiuse e piegate in fuori, come petali, come era vera, come era genuina, come era bella. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.